el Instituto Humanista de Psicoterapia Gestalt presenta Questa sera abbiamo concordato che vi vorrei presentare alcuni concetti sulla prospettiva di campo in psicopatologia. Esta tarde vamos a estar presentando algunos de los conceptos de la perspectiva del campo en la psicopatología. Mi ricordo che facevo una ricerca sui ritmi nei pazienti depressi gravi. Recuerdo que hacía una investigación sobre el ritmo en los pacientes deprimidos y con depresión grave. E mi ricordo che mi sedevo davanti a una scrivania col mio camice bianco. Recuerdo que me sentaba adelante de un escritorio con mi bata blanca. Era molto chiaro che il paziente era quello che stava male e io ero quello che stavo bene. Era muy claro que el paciente era el que estaba mal y yo era el que estaba bien. Ero stanchissimo, avevo un senso di malessere. Estaba muy cansado, con un sentimiento de malestar. E non capivo perché il depresso era l'altro. Y no entendía por qué, porque el deprimido estaba allá. Questo è l'inizio. Eso es el inicio. La fine è dove sono oggi. El final es donde estoy ahora. E dove sono oggi, dove vorrei condividere con voi questa prospettiva, es donde estoy ahora y donde quiero compartir con ustedes esta perspectiva. è che il focus non è più se il paziente è depresso o quanto è depresso e cosa io devo fare per lavorare su di lui. El foco ya no es cuánto está el paciente deprimido, sino cómo voy a trabajar sobre él. Ma è di più in che modo costruiamo un campo in cui ci deprimiamo insieme. Pero sobre todo cómo construimos un campo en el cual nos deprimimos juntos. E come posso lavorare su di me per modificare questo campo. ¿Y cómo puedo trabajar sobre mí para modificar este campo? Il focus invece di cambiare il paziente è cambiare me stesso, nel campo col paziente. El foco es, en vez de cambiar el paciente, cambiarme a mí mismo en el campo con el paciente. Diferentes. In generale la psicopatologia cerca di capire la sofferenza che di per sé sembra incomprensibile. La psicopatología busca de poder entender el sufrimiento que en sí mismo parece incomprensible. Il mio paziente arriva, sì, ho un disturbo di panico o qualsiasi altro disturbo ed è difficile comprendere che senso ha e perché ha questo disturbo. Un trastorno de pánico o otro trastorno y es muy difícil comprender por qué llega a este trastorno. E quindi ci sono psicopatologie che rinunciano a dare un senso a questo. Y hay psicopatologías que renuncian a dar un sentido a esto. Ce ne sono altre che invece non rinunciano a dare un senso e cercano il senso della sofferenza da qualche parte. Hay otros que no renuncian a dar un sentido y buscan el sentido del sufrimiento en alguna parte. Per esempio la psicopatologia creata da Freud cerca il senso nell'inconscio. Como la psicopatología creada de Freud, que busca el sentido a través del inconsciente. Noi cercheremo il senso in una dimensione relazionale e di campo. Nosotros buscaremos el sentido en una dimensión relacional y de campo. Perché ci sono psicopatologie che si limitano a guardare l'individuo. Porque hay psicopatologías que se limitan a observar al individuo. Come se l'individuo fosse l'unità minima dell'essere umano. Como si el individuo fuera la unidad mínima del ser humano. Ci sono altre psicopatologie che invece guardano all'essere umano come irriducibile all'individuo. Hay otras psicopatologías que ven al ser humano como irreductible al individuo. E quindi guardano all'origine del malessere non dentro l'individuo ma nella relazione o nel campo. Y entonces ven el origen del malestar no en el individuo, sino en el campo. Poi ci sono psicopatologie che guardano solo alla mente come se fosse staccata dal corpo. Hay psicopatologías que observan solo la mente como si esto fuera desligado del cuerpo. Altre che invece considerano qualsiasi sofferenza come incarnata nel corpo. Hay otras que consideran cualquier sufrimiento como encarnado en el cuerpo. Quindi
La psicopatologia a cui faccio riferimento è una psicopatologia che non rinuncia a dare un senso, ma cerca il senso nella relazione e considera sempre la sofferenza come incarnata. La psicopatología que yo busco es una psicopatología que busca el sentido en la relación y busca cómo está encarnada. E credo che questo sia coerente con l'epistemologia della psicoterapia della Gestalt. Y creo que esto es coherente con la epistemología de la psicoterapia Gestalt. Dicevo dell'etimologia, è formata da tre radici greche. Hablaba de la terminología de 3 palabras, 3 raíces griegas. Logos, che vuol dire discorso. Logos, que quiere decir discurso. Pathos, che vuol dire patire, soffrire. Pathos, que quiere decir sufrir, patire. E che ha la stessa radice di passività, Que tiene la misma raíz de la pasividad, ma anche di passione. también de pasión. E psiche, che vuol dire in greco soffio. Psique, que en griego quiere decir respiro. Quindi potremmo dire che etimologicamente la psicopatologia è un discorso sul soffrire di qualcosa di inafferrabile, del soffio, del respiro. Podemos decir que la psicopatología es una cosa de un sufrimiento que no se puede aferrar, de un sufrimiento en la respiración, en el respiro. E quindi è immediatamente incarnato. Por lo tanto, inmediatamente encarnado. Che cerca il senso della sofferenza non dentro l'individuo, ma in qualcosa che è più grande dell'individuo. Que busca el sentido del sufrimiento no en el individuo, sino en algo que es más grande que el individuo. Secondo punto su cui voglio dire qualcosa è il concetto di campo e campo psicopatologico. El segundo punto sobre el que quiero mencionar algo es el campo y el campo psicopatológico. Quindi quella che vi presento è la mia prospettiva su come possiamo guardare al campo, però ce ne sono di diverse. Esta es mi perspectiva sobre cómo podemos observar el campo, pero hay diversas. Quello su cui siamo tutti d'accordo è che il campo è qualcosa. En lo que estamos de acuerdo es que el campo es algo che non è né riducibile al soggetto né riducibile all'oggetto. que no es reductible al objeto ni al sujeto. Un modo di guardare al campo è considerarlo come un campo fenomenologico. Un modo de observar el campo es considerarlo como un campo fenomenológico. E cioè qualcosa che emerge. Esto es algo que Emerge nella relazione. Emerge en la relación. Ed è co-creato. Y es co-creado. Sia dalla situazione sia dai soggetti presenti nella situazione. Ya sea por la situación o por los sujetos presentes en la situación. Quindi da un certo punto di vista in quest'ottica ci sarebbero i soggetti che creano un campo. Desde este punto de vista, con esta óptica, hay sujetos que crean un campo. Però è vero anche il contrario. Pero es verdad que el contrario, E cioè che i soggetti emergono dal campo. que los sujetos emergen del campo. Quindi il campo è qualcosa che è sia creato da noi, Entonces el campo es algo que es creado por nosotros sia che ci crea. y también nos crea. Dal punto di vista della psicoterapia della Gestalt, questo è coerente con un concetto di sé. Desde el punto de vista de la psicoterapia Gestalt, esto es coherente con un concepto de self, in cui il sé è co-creato, emerge nella situazione. en cual el self es co-creado y emerge en la situación. Jean-Marie Robin ha sottolineato molto questo aspetto Jean-Marie Robin ha subrayado mucho este aspecto, quando dice che c'è un sé che non è mio, non è tuo, ma è della situazione, cuando dice que hay un self que no es mío, no es tuyo, es de la situación. e che il mio e il tuo sé emergono da questo sé della situazione che è indifferenziato. Y que mi self y tu self emergen de la situación que es indiferenciada. In effetti, se andiamo a vedere cosa c'è alla radice sensoriale, Si vamos a ver lo que existe en la raíz sensorial, questo ce lo insegnano gli psicologi della Gestalt lo que enseñan los psicólogos de la Gestalt e anche i neuroscienziati come Damasio, ad esempio, y como los expertos en neurociencia como Damasio,
Nei sensi noi non siamo ancora differenziati. En los sentidos no estamos todavía diferenciándonos. È chiaro che in questo momento io sento che sono io separato da voi, Es claro que en este momento yo siento que soy yo separado de ustedes, ma questa separazione è un prodotto che avviene molto rapidamente, nel giro di pochi millisecondi. pero esta separación es un producto que viene rápidamente, en pocos milésimos de segundo. Perché all'origine sensoriale del mio sentire corporeo Porque el origen sensorial de mi sensación corpórea c'è qualcosa che è ancora indifferenziato hay algo que todavía está indiferenciado e che poi si differenzia molto rapidamente in un me e in un voi. y que se diferencia muy rápidamente entre yo y ustedes. E quello che noi normalmente viviamo, cioè di essere separati, è in realtà il prodotto di un'operazione di cui non siamo mai coscienti. Esto que nosotros vivimos de ser separados es el producto de una relación de la cual no somos conscientes. Perché sottolineo questo punto? Perché in terapia, quando mi siedo davanti al mio paziente, ¿Por qué subrayo este punto? Porque en la psicoterapia, cuando me siento frente a mi paciente, è vero che insieme creiamo un campo, es cierto que juntos creamos un campo, però è anche vero che io, terapeuta, e lui, paziente, siamo creati da questo campo che insieme creiamo. È circolare. pero es cierto que tanto yo terapeuta como el paciente es creado también por este campo, y esto es circular. E proprio perché co-creiamo un campo che a sua volta ci crea, Justo porque co-creamos un campo que al mismo tiempo nos crea, io posso non più lavorare sul paziente, yo puedo no trabajar sobre el paciente, non fare la diagnosi del paziente, no hacer el diagnóstico del paciente, ma fare la diagnosi, cioè riconoscere cosa sta accadendo fra noi hacer el diagnóstico de lo que está sucediendo entre nosotros e lavorare per modificare la mia presenza con lui. y trabajar para modificar mi presencia, Perché modificare la mia presenza modifica il campo porque modificar mi presencia modifica el campo e modifica la nostra esperienza. y modifica nuestra experiencia. Questo ci fa lavorare nella cornice della teoria paradossale del cambiamento. Esto nos hace trabajar en el marco de la teoría paradójica del cambio. La teoria paradossale è quella che dice che più cerco di far cambiare il mio paziente, meno lui cambia. La teoría paradójica es la que dice que entre más trato de hacer que mi paciente cambie, menos cambia. E quando non voglio più cambiarlo, poi il paziente cambia. Y cuando no quiero ya cambiarlo, entonces el paciente cambia. Cercare di cambiare il paziente ci mette in un'ottica di performatività, El tratar de cambiar al paciente nos pone en una óptica de performance che ci mette ansia que nos da ansia e ci fa perdere l'incontrare il paziente dove egli è. y nos hace perder el encontrar al paciente donde está. Per cui un'ottica di campo ci consente di evitare questa trappola. Por eso la óptica de campo nos permite evitar esta trampa. Quindi potrei guardare al paziente pensando che è un paziente, una persona che ha delle esperienze depressive. Puedo ver al paciente pensando que es un paciente que tiene experiencias depresivas. E quindi questo mi apre la possibilità di considerare che ha anche esperienze non depressive. Esto me abre la posibilidad de considerar que tiene también experiencias no depresivas. E questo è più sostenente. Y esto sostiene más, es más apoyo. Ma mi sostiene ancora di più Me sostiene aún más se nel mio lavoro durante la terapia con questa persona, si en mi trabajo durante la terapia con esta persona, se considero non che lui ha esperienze depressive, si considero que él no tiene experiencias depresivas, ma che insieme creiamo un campo depressivo. sino que juntos creamos un campo depresivo. Io mi siedo con questa persona e comincio a sentire che il mio corpo si appesantisce. Yo me siento con esta persona y empiezo a sentir que mi cuerpo se vuelve pesado, Che il tempo un po' rallenta, que el tiempo empieza a pasar más lento, che l'energia un po' scende, que la energía baja, che mi sento un po' immobilizzato. que me siento inmovilizado.
Anche i colori diventano un po' meno luminosi. Los colores también se vuelven menos luminosos. E mi chiedo, Y me pregunto, ma stiamo co-creando insieme un campo depressivo? ¿estamos co-creando juntos un campo depresivo? Da questa prospettiva mi dà un margine, Esta perspectiva me da un margen. il margine terapeutico per me, Un margen terapéutico para mí es este, e cioè che posso modificare la mia presenza in questo campo que puedo modificar mi presencia en este campo e modificare il campo depressivo, quindi. y modificar el campo depresivo. Perché se mi lascio prendere dal voler cambiare l'esperienza del paziente, Porque si me dejo llevar por el querer cambiar la experiencia del paciente, no, non è così brutto come pensi, decirle, no, no es tan feo como tú crees, ci sono anche cose belle. también hay cosas hermosas. Ecco, sarò frustratissimo Entonces estaré muy frustrado perché lui non vedrà queste cose porque él no podrá ver estas cosas. e io comincerò a pensare di non essere abbastanza bravo io, Y yo iniciaré a pensar que no soy suficientemente bueno, oppure che non basta la psicoterapia, ci vogliono i farmaci, o que no basta la psicoterapia, que se necesitan los medicamentos, o che semplicemente vado a cambiare mestiere. o que simplemente es mejor que cambie de oficio. E in questo modo vengo veramente preso dal campo depressivo essendone inconsapevole. Y entonces de esta manera soy tomado verdaderamente por el campo depresivo y puedo ser consciente. Allora, ho detto che il campo è qualcosa che non si riduce né al soggetto né all'oggetto, Hemos dicho que el campo es algo que no se reduce ni al sujeto ni al objeto, però è qualcosa che c'è, pero es algo que está, che facciamo esperienza. que hacemos experiencia. Non abbiamo parole per dirlo nella nostra cultura occidentale, No tenemos palabras para nombrarlo en nuestra cultura occidental, perché il nostro linguaggio è un linguaggio che si basa sulla separazione fra soggetto e oggetto. porque nuestro lenguaje está basado en la separación entre sujeto y objeto. Il campo viene prima El campo está antes di questa separazione. en esta separación. Quindi ci mancano le parole, ci mancano i concetti per vedere questo che accade nel tra. Entonces nos faltan las palabras, los conceptos para poder observar esto que sucede en el entre. C'è un filosofo tedesco che si chiama Hermann Schmitz, Hay un filósofo alemán que se llama Hermann Schmitz che nell'arco di 20 anni ha scritto un sistema filosofico in 10 volumi, grandissimo, que a lo largo de 20 años ha hecho un trabajo filosófico grandísimo, che si è proprio occupato di questi fenomeni che non ricadono né nella descrizione della separazione di un soggetto dagli oggetti, dall'io, dal mondo. que se ha dedicado a hacer justo un estudio de esta separación entre el objeto y el sujeto. E una delle cose che lui ha descritto è che fra i fenomeni del tra ci sono le atmosfere. Algo que él ha descrito es que entre los fenómenos del entre están las atmósferas. Le atmosfere non sono riducibili né al soggetto né all'oggetto, stanno così nello spazio. Las atmósferas no son reductibles al sujeto o al objeto, están en el espacio. E io penso che sia utile pensare al campo come a un'atmosfera. Y yo pienso que es útil pensar en el campo como una atmósfera. Un'atmosfera, per esempio, usiamo sempre questo esempio della depressione. Por ejemplo, una atmósfera, usamos este ejemplo de la depresión. La depressione. Quando in un gruppo si crea un'atmosfera depressiva, Cuando en un grupo se crea una atmósfera depresiva, c'è questo senso appunto di tempo che rallenta, di oscurità, di peso, di poca energia. hay este sentido del tiempo que se vuelve lento, de oscuridad, poca energía. E è qualcosa che io sento proprio, Es algo que yo puedo percibir, que ma non è siento, solo soggettiva, perché è lì fra noi. pero no es nada más subjetiva porque está ahí entre nosotros. E non è solo oggettiva, perché se non ci fossimo noi che la creiamo e la sentiamo non ci sarebbe. Y no es nada más objetiva porque si no estuviéramos nosotros que la sentimos y la creamos, no existiría. Ma se qualcuno entrasse nella stanza a un certo momento da fuori, Si alguien de afuera entrara en ese espacio, si renderebbe conto che c'è questa atmosfera strana. se podría dar cuenta
que está esta atmósfera extraña. Quindi l'atmosfera è qualcosa che esiste e non è riducibile alla soggettività o all'oggettività. La atmósfera es algo que existe, no es reductible a la subjetividad o a la objetividad. E Hermann Schmidt chiama questi fenomeni in mezzo Hermann Schmidt llama a estos fenómenos en el medio semicose. semicosas. Semicosas. Ma eppure quello che accade quando sto con il mio paziente è proprio che insieme creiamo un'atmosfera. Y lo que sucede cuando estoy con mis pacientes es que juntos creamos esta atmósfera. Possiamo creare un'atmosfera di apertura o di chiusura, Creamos una atmósfera de apertura o una atmósfera de cierre, leggera, pesante o ligera, di raggiungibilità o irraggiungibilità, de poder alcanzar al otro, de no poder di alcanzarlo, sentire che siamo insieme o siamo soli. de sentir que estamos juntos o de que estamos E questo solos. ci costituisce. Y esto nos constituye. Cioè qual è la caratteristica del campo psicopatologico? ¿Cuál es la característica del campo psicopatológico? E io penso che la caratteristica sia che è un campo fenomenologico Yo pienso que la característica es que es un campo fenomenológico in cui c'è un'assenza, donde hay una ausencia, un punto in cui qualcosa che spinge per arrivare non arriva nell'incontro. un punto donde algo que quiere salir para llegar no llega a este recuento, Qualcosa che non arriva al confine di contatto, algo que no llega a la frontera de contacto, un'anestesia di qualche tipo, una anestesia de algún tipo, un'irraggiungibilità di qualche tipo. una falta de poder alcanzar de algún tipo. Questo ci aiuta a distinguere i vissuti di dolore dai vissuti psicopatologici. Esto distingue las experiencias de dolor de las experiencias psicopatológicas. La psicopatologia non ha niente a che vedere col dolore, La psicopatología no tiene nada que ver con el dolor, neanche col benessere. ni con el bienestar. Stare male non vuol dire avere una psicopatologia. Estar mal no quiere decir tener una psicopatología. Per esempio, dopo un lutto, Por ejemplo, después de un luto, sentire dolore è sano. sentir dolor es sano. E sarebbe psicopatologico non sentire dolore. Sería psicopatológico no sentir el dolor. Non sentire dolore sarebbe un'assenza, No sentir el dolor sería una ausencia, sarebbe un'anestesia. una anestesia. Così come non sentire dolore, appunto, può essere una sofferenza grande, un'anestesia grande. Así como no sentir el dolor puede ser un sufrimiento grande, una anestesia grande. Per esempio ci sono stati, vi porto come esempio, i bambini soldato della Sierra Leone. Por ejemplo, les doy un ejemplo, los bambinos soldados de la Sierra Leona, los niños soldados de la Sierra Leona. Sono dei bambini in cui un collega ha fatto degli studi. Con los cuales un colega hizo estudios. Sono dei bambini che hanno subito dei traumi gravissimi. Son niños que han tenido traumas gravísimos, La cui famiglia è stata uccisa davanti ai loro occhi a volte. en el caso de algunos su familia ha estado asesinada frente a sus ojos. Sono bambini a cui è stato chiesto di uccidere loro, dei loro amici. Son niños que les ha sido pedido que maten a algunas otras personas, amigos entre sus amigos. Loro non sentono dolore, Ellos no sienten dolor, non sentono tristezza, no sienten tristeza, eppure una sofferenza grandissima. y sí un sufrimiento grandísimo. Con un esempio molto più vicino a noi, Un ejemplo más cercano a nosotros, tutta la sofferenza, ad esempio, narcisistica è una sofferenza in cui le persone spesso non sentono di soffrire. por ejemplo, este sufrimiento narcisista donde las personas no sienten el que están sufriendo, Però c'è un'assenza grande al confine di contatto. pero hay una ausencia grande en la frontera de contacto. Allora direi che la psicopatologia non è sentire dolore, perché il dolore è parte dell'esistenza umana e può essere assolutamente sano, De ahí que la psicopatología no sea sentir dolor, porque el dolor es parte de la existencia humana y eso es sano, ma è
appunto un'esperienza in cui c'è un'assenza al confine di contatto. pero es una experiencia donde hay una ausencia en la frontera de contacto. In generale possiamo dire che ci sono 3 tipi di assenze. En general podemos decir que hay 3 tipos de ausencia. Non ci entreremo a descriverle troppo, però No entraremos a describirlas mucho. una è l'assenza nevrotica, Una es la ausencia neurótica, dove io mi sento un soggetto costituito e definito, donde yo me siento un sujeto constituido y definido, ma dove c'è un'anestesia, un'impossibilità di raggiungerci donde hay una anestesia y una imposibilidad de alcanzarnos l'un l'altro. uno al otro. Nella assenza psicotica è molto diverso, En la ausencia psicótica es muy diferente, perché i 2 soggetti non sono ancora costituiti porque los 2 sujetos no han sido todavía constituidos e quindi non c'è un confine di contatto definito, y entonces no hay una frontera de contacto definida. ed è come stare in quella situazione di indifferenziazione Y es como estar en una situación de che è indiferenciación molto molto angosciante. que es muy angustiante. Un terzo tipo di assenza può essere quella sociopatica, Un tercer tipo de ausencia es la sociopática, nella quale le persone sociopatiche sono quelle che fanno male all'altro, en la cual las personas sociopáticas son las que le hacen mal a los otros. o possono essere indifferenti nel fare il male all'altro o provare piacere nel fare male all'altro. Pueden ser indiferentes o hacerle mal a la otra persona o sentir placer al hacerle mal a otra persona. E in questa assenza ciò che è impossibile è per me, che sono un soggetto sociopatico, è impossibile sentire il mio dolore, Y esta ausencia para mí, que soy un sujeto sociopático, me hace imposible sentir el dolor. e ho bisogno della tua carne, della tua soggettività per per sentire il dolore attraverso di te che io porto dentro. Y para mí es necesario, a través de ti, de tu carne, de tu subjetividad, poder hacerte sentir el dolor que yo traigo adentro. Ma posso sentirlo solo facendolo a te. Pero solo puedo sentirlo si te lo hago a ti. Questo per dire che in un campo psicopatologico ci sono vari tipi di assenze. Esto quiere decir que en un campo psicopatológico hay diversos tipos de ausencias. Se la psicopatologia è assenza, la terapia sarà presenza. Si la psicopatología es ausencia, la terapia es presencia. E la presenza è la presenza del terapeuta Y la presencia es la presencia del terapeuta, che non vuole cambiare il paziente, que no quiere cambiar al paciente, ma che ha l'attitudine di essere presente all'assenza che si crea fra noi. pero que tiene la actitud de estar presente en la ausencia que se crea entre nosotros. Che l'assenza è co-creata, è fra noi, Que la ausencia es co-creada entre e nosotros. questo mi dà il margine terapeutico. Y esto me da el margen terapéutico. Estetica è una parola che viene di nuovo dal greco e vuol dire percepito con i sensi. Estética es una palabra que viene nuevamente del griego y que quiere decir percibida o percibido con los sentidos. È stata una disciplina creata in Germania da Baumgarten nel 1700. Es una disciplina creada en Alemania por Baumgarten en el 1700. La ragione illuminava la conoscenza. La razón iluminaba la conciencia. Baumgarten dice, però anche conosciamo attraverso i sensi, Baumgarten decía, pero también conocemos a través de los sentidos. e questa disciplina che studia il conoscere attraverso i sensi la chiamo estetica. Y esta disciplina que estudia el conocer a través de los sentidos lo llamamos estética. Quindi l'estetica è lo studio di come conosciamo coi sensi, molto semplicemente. La estética es el estudio de cómo conocemos a través de los sentidos, así de simple. Nei secoli che sono seguiti è stato tradito molto spesso questo programma di Baumgarten. En los siglos subsecuentes fue traicionado este programa de Baumgarten, Perché l'estetica è diventata lo studio delle belle arti, che è un'altra cosa. porque la estética se convirtió en el estudio de las bellas artes, que es otra cosa. Lui si riferiva a come conosciamo normalmente, quotidianamente con i sensi. Él se refería a cómo conocemos cotidianamente a través de los Non sentidos. solo i grandi artisti,
no solamente los grandes o artistas, come noi siamo artisti continuamente. como nosotros somos artistas continuamente. Allora, in questo senso l'estetica è una dimensione percettiva e sensoriale. En este sentido, la estética es una dimensión perceptiva y sensorial. Cioè io non è che nei sensi vado a percepire un mondo di oggetti già definiti, En los sentidos no es que yo puedo percibir un mundo de objetos ya definidos, ma sento qualcosa che poi si definisce come soggetto e oggetto. pero siento algo que después se define como sujeto-objeto. Quindi quando sono in terapia, se sono attento alla dimensione estetica sensoriale, Por lo tanto, cuando estoy en terapia, si estoy atento a la dimensión estética sensorial, posso sentire qualcosa puedo sentir algo che in una dimensione che è un noi, que es una dimensión que es un nosotros, prima che emerga un io e un tu. antes de que surja un yo-tú. E quindi una dimensione che è fondamentale per orientarci Y entonces una dimensión que es fundamental para orientarnos in ciò che accade nel tra, en lo que sucede en el entre. cioè la dimensione in cui cogliamo il campo che si crea, Es la dimensión en la cual acogemos el campo. è la dimensione in cui cogliamo le nostre presenze e le nostre assenze, Es la dimensión donde acogemos nuestras presencias y nuestras ausencias, quindi è una dimensione a cui allenarci come terapeuti. donde necesitamos entrenarnos como terapeutas. Io credo che tutti i terapeuti usino questa dimensione, Creo que todos los terapeutas conocemos esta dimensión, ma non tutti la teorizzano o mettono un focus su questo. pero no todos la han teorizado o la han puesto en foco. In terapia, quando riusciamo a far sì che quel dolore custodito nell'assenza arrivi all'incontro, al confine di contatto, Cuando en terapia logramos que ese dolor salga y llegue a la frontera de contacto, quando incontriamo quel dolore che è stato tenuto come assenza, cuando encontramos ese dolor que ha estado tenido como ausencia, e quel dolore arriva a essere presente fra noi, y ese dolor puede estar siendo presente entre nosotros, lì qualcosa succede, lì qualcosa accade. ahí sucede algo. E quello che succede è che quel dolore si trasforma, Y lo que sucede es que ese dolor se transforma, l'assenza diventa presenza la ausencia se convierte en presencia. e il modo in cui ce ne accorgiamo Y el modo en el que nos damos cuenta, è che emerge una bellezza in quel momento. y es que surge una belleza en ese momento. In questo senso il processo terapeutico è un processo estetico, En este sentido, el proceso terapéutico es un proceso estético, perché si basa su un orientamento sensoriale, porque se basa en la orientación sensorial, segue un criterio estetico della buona forma según el término estético de la buena forma, e produce bellezza. y produce belleza. È una bellezza che è una semicosa, Es una belleza que es una semicosa, cioè è effimera, es efímera, dura un po', dura un poquito, però lascia traccia per sempre. pero deja huellas para siempre. E c'è una differenza fra la bellezza oggettuale e quella emergente effimera. Y hay una diferencia entre la belleza objetual y la belleza emergente efímera. Per esempio la bellezza oggettuale è la bellezza di questo oggetto, a me piace questo orologio, forse piace anche a voi. Por ejemplo, la belleza objetual es la belleza de este objeto que a mí me gusta y que a lo mejor les gusta también a ustedes. E quando vediamo qualcosa che ci colpisce per la bellezza oggettuale, Y cuando vemos algo que nos impacta por su belleza objetual, ci viene la voglia di prenderlo. nos dan ganas de tomarlo. È un movimento verso l'oggetto che ci sembra bello. Es un movimiento hacia el objeto que nos parece bello. Invece quando c'è una bellezza emergente, En vez de cuando existe una belleza emergente, di quando incontriamo il dolore al confine di contatto, cuando encontramos el dolor en la frontera de contacto che ci tocca, que nos toca, il movimento è diverso perché è una commozione. el movimiento es diferente porque es una conmoción. Non è un movimento mio verso l'oggetto, No es un movimiento mío hacia el objeto, ma essendo una commozione è un muoversi insieme, è un commuoversi. es una conmoción, es un conmuovere, un moverse insieme. juntos. Un muoversi insieme. E quindi c'è una differenza proprio esperienziale fra una bellezza oggettuale e una bellezza emergente. Entonces hay una diferencia experiencial entre una belleza objetual y una belleza efímera.
Adesso vi leggo un piccolo verbatim. Les leo un abstract. Credo sia interessante perché spero che possa collegare un po' quello che vi ho detto in modo un po' astratto Espero que sea interesante porque espero que pueda ligar un poco esto que les he hablado de manera abstracta e possa collegarlo un po' più a un'esperienza terapeutica concreta. y pueda ligarlo a una experiencia terapéutica concreta. E spero che possa far vedere questo punto che vi dicevo all'inizio, Espero poderles mostrar este punto que les nombraba al inicio, che in un'ottica di campo ed estetica que en una óptica de campo y de estética, il terapeuta lavora prima di tutto su di sé. el terapeuta trabaja antes que nada sobre él mismo. In un workshop in Ucraina Elena chiede un lavoro personale. En un taller en Ucrania, Elena pide hacer un trabajo personal. Non appena ci sediamo uno di fronte all'altro, una sorta di anestesia mi pervade. En cuanto nos sentamos uno frente al otro, una especie de anestesia me invade. Appena ci sediamo sento di non sentire. Apenas me siento de no sentir. Mi sento come pietrificato e leggero allo stesso tempo. Me siento como petrificado y ligero al mismo tiempo. Potrei dire mi sento assente e freddo. Puedo decir que me siento ausente y frío. Elena mi guarda senza movimenti, Elena me observa sin movimientos, apparentemente senza nessuna intenzionalità. aparentemente sin ninguna intencionalidad. Non è pesante come in un campo depressivo, No es pesado como un campo depresivo, solo immobile. solo inmóvil. Sento che siamo assenti l'uno all'altro. Siento que estamos ausentes el uno del otro. Cerco un movimento possibile, ma non trovo niente. Busco un movimiento posible, pero no encuentro nada. Allora mi appoggio sul senso della situazione Entonces me apoyo en el sentido de la situación e chiedo: y pregunto, Elena, cosa ti ha spinto a lavorare? Elena, ¿qué te hizo? ¿Qué te impulsó a trabajar? L'impossibilità di stare nel gruppo, La imposibilidad de estar en el grupo, di essere attenta, di essere presente. de estar atenta, de estar presente. Mentre dice questo, colgo tutta la sua e la mia assenza. Mientras dice esto, yo recibo toda su ausencia y la mía. I nostri corpi sono come congelati, senza risonanze né emozioni. Nuestros cuerpos están congelados, sin resonancias y sin emociones. Non risuonano. No resuenan. Mi fermo, Me paro, guardo Elena e cerco di sentire miro a Elena y trato de sentir se nel paesaggio freddo del mio corpo qualcosa risuona, si en el paisaje frío de mi cuerpo algo resuena, ma mi sembra di non trovare niente. pero me parece que no encuentro nada. Ci guardiamo in silenzio. Nos miramos en silencio. I secondi scorrono, Los segundos corren, non pesano, non contano, non schiudono, no pesan, no cuentan, non aprono. no se abren. A un tratto qualcosa nei suoi occhi mi sembra vivo En un momento algo en sus ojos me parece vivo e in me sento un barlume di tenerezza. y en mí siento un destello de ternura. È accaduto qualcosa nei tuoi occhi, dico. Le digo, ha sucedido algo en tus ojos. Questo è importante, sento la mia voce addolcirsi quasi impercettibilmente. Esto es importante, siento como mi voz se dulcifica casi imperceptiblemente E resto un po' sorpreso di questo lieve cambiamento. y estoy un poco sorprendido de este pequeño cambio. Elena dice, non lo so. Elena dice, no sé. Elena non sembra interessata a quello che io dico. Elena parece no estar interesada en lo que le digo. Ora i tuoi occhi sono più lucidi, dico. Ahora tus ojos están lúcidos, le digo. Non so, dice Elena. No lo sé. Cominciano a scendere alcune lacrime sul viso di Elena. Empiezan a caer algunas lágrimas en la cara de Elena. Scendono semplicemente, Solo empiezan a caer, senza alcuna mimica, sin mímica,
senza variazioni del respiro che le accompagni. senza variaciones en la respiración que la acompañen. Stanno scendendo delle lacrime sul tuo viso, dico. Le digo, están cayendo lágrimas por tu rostro. Non so, dice lei. No lo sé, dice ella. Forse sì. Tal vez sí. Elena continua a non essere interessata da quello che avviene. Elena continúa a no estar interesada de esto que está surgiendo. Invece il mio interesse cresce. Y para mí el interés crece. E cosa senti, chiedo? Y le pregunto, ¿tú qué sientes? E lei risponde, niente. Y ella responde, nada. Mentre Elena pronuncia questa parola, molto semplice ma molto penetrante, Mientras Elena pronuncia esta palabra muy simple pero muy penetrante, niente. niente, nada, Un dolore piccolo ma acuto si risveglia nel mio petto. un dolor pequeño pero agudo se despierta en mi pecho Poi pian piano si allarga y poco a poco se empieza a alargar e lo riconosco pian piano come una tristezza. y lo puedo reconocer poco a poco como una tristeza Piccola, pequeña, ferma, parada, sostenida, ma profondissima, pero muy profunda, come l'acqua di un pozzo. como el agua de un pozo. E le dico, tu piangi e io sento dolore. Y le digo, tú lloras y yo siento dolor. Qualcuno nel gruppo si commuove e la mia tristezza diventa più mobile. Alguien en el grupo se conmueve y mi tristeza empieza a moverse. Elena dice, non capisco. Elena dice, no entiendo. Io ripeto, tu piangi e io sento dolore. Y le repito, tú lloras y yo siento dolor. È strano, dice lei. Es extraño, dice ella. Non ho mai pianto in questo anno, non so perché piango ora. No he llorado en este año, no sé por qué estoy llorando ahora. Ora mi accorgo di essere sintonizzato insieme al gruppo Ahora me doy cuenta de estar sintonizado junto con el grupo su un dolore che Elena non può ancora sentire en un dolor que Elena todavía no puede sentir e che attraverso il mio sentire può emergere in questo campo. y que a través de mi sentir puede emerger en este campo. Chiedo, cosa è successo in questo anno? Le pregunto, ¿qué ha sucedido en este año? Sono sempre stata in movimento, forse iperattiva. He estado todo el tiempo en movimiento, tal vez hiperactiva. Da quando la guerra ha ucciso mia sorella, A partir de que la guerra mató a mi hermana, ha fatto fuggire me e la mia famiglia, me hizo huir a mí y a mi familia, da quando abbiamo perso la casa del momento en el que perdimos la casa e le nostre cose, y nuestras cosas, da quando siamo dispersi. desde que nos tuvimos que separar. Ora mio figlio, Ahora mi hijo, mio marito e io mi marido y yo non abbiamo più una casa in cui incontrarci, no tenemos ya una casa para encontrarnos, siamo dispersi. estamos separados. Il mio dolore a quel punto trova un orizzonte di senso. En ese momento mi dolor encontró un horizonte de sentido. La mia tristezza non è più immobile, Mi tristeza ya no está móvil, si muove, si riscalda se mueve, se calienta e mi commuovo intensamente. y me conmuevo intensamente. Elena dice, ora sento la tristezza, ahora siento la tristeza, ma guardo questo lavoro come ad aver creato insieme una dissociazione all'inizio, miro este trabajo como el haber creado juntos una disociación al inicio. lei era dissociata, io ero dissociato, Ella estaba disociada, yo estaba disociado, e quindi la dissociazione era fra noi. entonces la disociación era entre nosotros. Il mio lavoro è stato riuscire a trovare qualcosa che non fosse dissociato. Mi in questo trabajo campo. fue encontrar algo que no estuviera disociado en ese campo E non cambiare lei. y no cambiar a Elena. Questo per me è un esempio di un lavoro in una prospettiva di campo, Esto para mí es un ejemplo de un trabajo en la perspectiva de campo, in cui lavoro a partire dalla mia sensorialità, en el cual trabajo a partir de mi sensorialidad, guidato da un criterio estetico, guiado por un criterio estético, finché
il dolore che arriva al confine di contatto si trasforma. hasta que el dolor que llega a la frontera de contacto se transforma. Gracias. Gracias.